I fari della Mieti Trebbia illuminano il campo, non è tardissimo, sono circa le 21, ma la raccolta del riso continua anche al buio. E così da oltre un mese si continuerà ancora per 2 settimane. Annata che si preannuncia soddisfacente per i produttori sardi, un centinaio. Si pensa di arrivare ai 200.000 quintali con un valore di mercato attorno ai 10 milioni di euro. Il guadagno non sarà granché, attorno al 6%, ma la soddisfazione tanta. I depositi si riempiono e si svuotano incessantemente, i tir arrivano nell'Oristanese e ne ripartono carichi verso i mercati italiani di Vercelli, Milano, Bologna, Novara, Pavia, Mantova e quelli stranieri di Inghilterra, Nord ed Est Europa. Produzione di altissima qualità, quella sarda, la migliore grazie al terreno, al clima e alle capacità dei produttori, in prevalenza giovani con alta professionalità. Il nostro riso viene in parte confezionato in Sardegna, in gran percentuale, almeno l'80%, utilizzato per tagliare tanti prodotti di marche famose ma qualità inferiore. Il fatto è che il nostro riso compie il ciclo raccolta, essiccamento e esportazione in pochi giorni. Altrove il ciclo dura anche 5-6 anni e allora è necessario insufflare gas nei silos per eliminare i parassiti. Ecco perché è meglio comprare sardo, si spende meno, i soldi rimangono nell'isola, il prodotto è profumato e fresco, organoletticamente superiore. I risicoltori, concentrati al 90% tra Milis, Sanvero, Zeddiani e Simagis, sperano di elevare dai 3.000 attuali ai 5.000 gli ettari di risaia. Si conta sulla regione per abbattere i costi di acqua, trasporti, carburante e concime, ma senza riscontro almeno da 4 anni.